Non sono tutti milionari. Non mi interessa. E senza stampa nessuno coprirà l'evento. Non mi interessa. E ho trovato la band peggiore del mondo. È una grande band e non mi interessa niente di tutto questo. Tu sei qui. E non ti lascio più, non mi importa del lavoro a New York. Non mi interessa di niente che non sia tu. Signor Sienfuegos, la festa si fa comunque. Penserò ai fuochi d'artificio. Sky è qui e anche i miei altri due padri. Ci vogliono tre grandi uomini per creare una donna simile. È un piacere aiutarvi. Wow, mio Dio, Sophie. Guarda che hai fatto a questo posto. Voleva rendere fiera a sua madre. Come se non l'avesse sempre fatto.